del NOI di Treviso hanno appena depositato la loro relazione tecnica. La relazione dei carabinieri parla chiaro. Dal 1990 al 2009 Miteni fa valutare lo stato di inquinamento del sito. Quindi l'azienda sa dell'inquinamento, tanto che nel 2005 fa costruire una barriera idraulica per contenerlo. Nel 2017, di fronte alle accuse dei carabinieri, l'ultimo amministratore delegato di Miteni si difende così. La prima informazione è che di quegli studi fatti sui terreni prima dell'ingresso dell'attuale proprietà, né io, né la proprietà, né i manager che lavorano in questa azienda ora ne sapevamo nulla. Miteni sapeva dell'inquinamento dal 2005 e non ha mai comunicato agli enti competenti, come sarebbe stato previsto dalla normativa ambientale, la reale gravità di questo inquinamento, con conseguente impossibilità di addivenire all'opera di bonifica. L'ipotesi è che i fatti siano risalenti ancora fino al 1960 e siano continuati dopo la cessione della proprietà nella reciproca consapevolezza. Se io fossi stato nella regione mi sarei interrogato, avrei chiesto esattamente quale tipo di produzione era in atto dentro la Miteni e poi avrei cercato quelle sostanze nell'ambiente. È la cosa più semplice da fare. Non si può chiedere a un perito che va in un'industria chimica, verifica che ci sono dei pozzi che vengono detti dall'industria e da altre persone che sono autorizzati per il prelievo, a pensare che quelli siano pozzi ad uso di barriera idraulica per un inquinamento che non conoscevi neanche in America, perché era ancora prima dell'inquinamento che conosciamo in America. In conclusione, Miteni dice che non sapeva nulla dell'inquinamento. La regione dice che chi doveva controllare non poteva conoscere quel tipo di inquinamento. Secondo i carabinieri, Miteni sapeva tutto e c'è stata la volontà dei tecnici ARPA Veneto di non far emergere la situazione. Centinaia di persone